Musica Ecco qui Pissonsino Grazie Ma perché non sei ancora al facculoletto? Stavo per andarci caro Il mio stradivario Sì caro l'hanno portato poco fa Non credo che sia una buona idea Perché non vieni a letto? Facculo letto Sai non riesco a divertire tesoro mio Come sei romantico Vorrei tanto divertire nel bagno ad ogni costo È andato a puntare C'è qualcosa che non mi torna Questa volta la tua vittima è troppo affascista Sei proprio una donna è vero? No sono solo una donna No sono solo una principessa Non saprei ci sto pensando Hai pensato anche a qualcos'altro? Non saprei ci sto pensando Chi è? Ispettore Clouseau Apri la porta Simon! Sì caro! Chi è? Sono l'ispettore Clouseau Un momento Cosa c'è? Giù! Giù! Ma Jacques Credevo che tu fossi andato a... Quella telefonata era una... Telefonata era una... Porco! Mi sei fatto un tesoro? No Certamente no Non ricordo No? No È sparito E non c'è stato nessun trucco televisivo eh È chiusa a chiave Tesoro! Cosa sei? Uno yo-yo sessuale? Prima ti fichi nel mio letto Poi mi butti giù da un mio letto Poi quasi seduci una montagna Tesoro! Tesoro! Credevo che tu fossi andato a... Quello è scherzo Era uno scherzo Stanno accadendo delle cose strane qui È più formaggioso il piede Oh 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 tesoro Oh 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 Non mi importa Perché lasciati dare due ghiaccioli Poi mi sei là sotto proprio Bello senti quell'odore Proprio Sono la principessa Dalla E se lei fosse disposta A camicamire Io mi limiterei a bere A meno che lei non trovi Sconveniente A camare nella gamba Un uomo Mi spiace Un'altra volta E adesso Finalmente Sì adesso Sì adesso Non importa Quando hai visto uno stradivario Hai visto uno stradivario Un momento prego Un momento prego Un momento prego E' pronto Ehm chi è? Un momento prego Un momento prego E' pronto? Sì? Il due lino dell'ispetta Ah grazie Il mio stradivario Sì caro L'hanno portato poco fa Eh sì? Senti devo avere qualcosa Nell'occhio a destra Oh fammi guardare No Devo avere qualcosa Nell'occhio a sinistro Devo avere qualcosa Oh fammi guardare No Voglio dire il sinistro Ehm chi è? Ehm chi è? Ehm chi è?